Non te l'ho fatto più Ho un grillo per la testa, ho un grillo per la testa Non te l'ho fatto più Ho un grillo per la testa, ho un grillo per la testa Vada nell'aula accanto dal giudice Hoffman Dove hanno appena cominciato una causa di divorzio Voglio che porti quella giuria qui e che la nostra giuria vada di là Sceriffo, ha capito bene le mie istruzioni? Sì signore, sono chiari Sceriffo, io desidero che lei scambi le giurie Vostro onore, mi oppongo Obiezione, respinto Che cosa aveva detto al giudice? Che in quella lista c'era anche il suo nome Ma che vuol dire? Questa è la legge, che sta succedendo? Lei faccia silenzio Non te l'ho fatto più Non ci l'ho fatto più Grazie a tutti.